buonasera a tutti, benvenuti alla terza serata, quindi alla serata conclusiva di questa Piedigrotta Arts Café, organizzata qui grazie all'impegno del nostro direttore artistico Ciro Giorgio. Grazie a Ciro Giorgio, grazie alla nostra orchestra e al direttore d'orchestra, il maestro Claudio Esposito. Dopo presenteremo anche gli altri componenti. Piedigrotta, una delle significative feste di una Napoli senza tempo, un esempio di storia, una Piedigrotta che si è legata da sempre alla canzone napoletana, la stessa canzone napoletana che stasera troverà nuovamente spazio in questa ricostruzione storica di questa festa così tanto amata nei secoli e purtroppo sottratta ai napoletani. Cominciamo subito, entriamo nel vivo di questa serata, però non cominciamo con una canzone, bensì con una poesia. E per fare ciò vorrei chiamare il nostro amico poeta Gigi De Luca. Gigi, a te l'onore di cominciare questa terza serata della quarta edizione della Piedigrotta Arts Café. Grazie a tutti. La Piedigrotta borbonica. A forza sta sentire sti italiana da parte dei cop, noi napolitana siamo frenuta sotto. E allora, che ci pensato? Se noi volimmo tornare a essere pascià, lo poco coraggio a cacciare e a tornare a cantare canzoni. Ma no che le brutte che ti fanno ammosciare in canzone, e canzoni che le belle, che le una volta, quelle che si cantavano al festival della canzone napoletana. E poi a tornare pure a celebrare la festa di Piedigrotta. Perché? Perché sanno tutto quanto che la Maronna bella e sa ci tiene e ne fa assai piacere. E che stai. Grazie a tutti. Grazie a Gigi De Luca e ai suoi versi. Beh, cosa posso dire? In un'umanità che sembra deridere gli ultimi superstiti delle arti, trovare un poeta come lui è davvero un atto di coraggio, è davvero un qualche cosa di raro. Ma entriamo nel vivo. Cominciamo a parlare di canzoni storiche, di canzoni che hanno rappresentato la grande epopea della canzone napoletana. Gli autori di questo brano che andrò a presentarvi sono Pasquale Cinquegrana e Giuseppe De Gregorio. La canzone è del 1895 e si chiama Dring Dendrà. A cantarla il nostro amico Antonio Onorato. Una bella figliola, venne all'acqua, girare la stagione. Come tu remi, tu bella limone, tu mi stai, tu cuore calme. Tutta buona sta bella acquaiola, ma nessuno sapeva perché. Tutta buona sta bella acquaiola, ma nessuno sapeva perché. Che picca stringa d'entrame, tomate mi sfoglia c'è sta, tutte belle a bere qua. Antonio De Lisi. Lo consiglio con manna fa, no niente ce l'ho per portare a Napoli a Rostamo. Quando è una bella canzone con tutta passione si arriva a cantare, per tutto il mondo a Napoli in tuo cuore si va a portare. Ma per sta portare, ma lo consiglio con manna fa, no niente ce l'ho per portare a Napoli a Rostamo. Quando è una bella canzone con tutta passione si arriva a cantare, per tutto il mondo a Napoli in tuo cuore si va a portare. Grazie ad Antonio De Lisi e a Ciro Giorgio, l'unica persona a Napoli ogni anno fa Piedigrotta. Un applauso a Ciro Giorgio, al grande giornalista Peppe Giorgio e all'orchestra di Claudio Esposito
Grazie. Buonasera a tutti. Grazie ad Antonio De Lisi e continuiamo sulla scia dei doppi sensi nella canzone classica napoletana che ricorrono nella canzone che ci farà ascoltare la prossima interprete che abbiamo il piacere di avere questa sera con noi. Lei è una cantante davvero poliedrica, è un'artista che conosco da tanti anni e che da tanti anni ho potuto apprezzare come giornalista, come critico musicale nonché come amico. Sto parlando di Aurora Giglio. Qui con noi con la tazza e caffè Aurora Giglio. Usa qui. Vai. La mossa collettiva, vai, accorgite, vai, vai, principata, se cape marita sotto, del mito zucchero, mamma e la giacchera, e la giacca, o dolce tutta cazzo, fine e fondo mandarina. Andrea Guarino e di Mary Guarino. Bravi ragazzi, sono stati con noi anche l'anno scorso. Allora, stasera vi facciamo ascoltare Dimme. Con le mani, dai! Siamo pienza, conmigo tu pensa a te. Diciamo molto bene, che smani e muova te. Dimmi sia vita mia, sicura è una bugia. E uscire senza stella quando stai lontano a me. E la valvola senza mare, e sta vita senza te. E carezze cocchienina, e carezze che lo suona. Tu la vita e sospira, che alla morte non va male. Invece torna insieme a te. E uscire senza stella quando stai lontano a me. E la valvola senza mare, e sta vita senza te. Ed ora è il momento di una figlia d'arte. Ci proporrà indifferentemente questa canzone. Creò anche subito una diatriba sulla paternità di chi la lanciò. Difatti per questa canzone per anni si sono contesi il primato di averla interpretato per prima Mario Trevi e Mario Abbate. Sto parlando di una figlia d'arte, come dicevo, sto parlando di Anna Maria da Brescia, accompagnata da Mario Todaro. Buonasera. Tramonta luna e noi a parracità l'ultima scena, restammo mano in mano senza tenere coraggio e ci guardare mamma che la capo indifferentemente tanto s'accecato a me non si più niente e t'ammazzo velena non ascoltati mano trasparentemente di tu bacino Beh, lo abbiamo già salutato ieri sera, così come nelle altre edizioni di questa Piedigrotta dell'Arts Caffè.
Lui, io amo dire che è un tenore che viene dal nord, ma che ha il cuore tutto napoletano. Ama la canzone napoletana e riesce ad esprimerla musicalmente davvero con tutti i canoni amati dagli interpreti del passato e degli amatori della canzone classica napoletana cantata da tenore di oggi. Sto parlando di Walter Dubois, che stasera ci canterà di Bovio de Curtis, la famosa Tuga non chiagna. Walter Dubois. Prego maestro. Continuiamo con i nostri momenti dedicati alla comicità. La comicità di un artista conosciuto da tanti anni, diventato popolare grazie al famoso Costanzo Show. Sto parlando dell'attore, dell'amico Gigi Attrice. Tu parla una lingua più a noi parliamo buono, tu parli buono e pure cagaccia. E quindi, non lo so, si mi hanno fatto fesse. Non lo so se mi hanno fatto fesse. Poi, che diceva, anzi tu quando parla a rata, oggi si fa tutto a rata. E lo so a poco. Poi, un giorno, a casa mia, io mi ci inventavo a dire qualche battuto, qualche barzelletta, e mio padre diceva, ehi, a te sti scemenzo, cosa ha detto no? Però mamma mi ridevo, frate mi ridevo, o nonna mi ridevo. Allora, proprio se ci tieni tanto a fare, dice queste scemenze, mettete a fare il comico, e come si può comico? Io so che si nasce comico. Comunque, mi misi in giro e comunque a partecipare partecipare a un concorso dei comici. Per partecipare, non è una battuta, partecipare vincetto il primo posto. No, aspettate, vai a casa con una coppa che era più grossa di me, che il coppa una coppa nata. Vado a casa vicino a mio padre, papà, crei, tu mi dai la fuoco perché? Guarda che e che è questa cosa? Ho vinto io il primo posto e hai vincito tu? Sì, e allora se hai vincito tu hanno fatto in bruglia. Grazie. Grande professionista della parola, grande amico e grande persona. Punto e basta. Grazie Gigi Attrice, grazie.